Eccoti finalmente Carla, ti ho aspettato tanto Eh, ma non ti agitare, stai calma Se ci spengono, fanno bene Perché capite solo questo, anzi non capite nulla No, no, non lo so madre In questo tipo di televisione È tutta una grande truffa È un pazzo, un pazzo Carla, calmati Che c'è? Cos'altro fatto che non va? Non ci si può arrendere, bisogna avere coraggio Basta che non mi ritiri fuori la tua vecchia idea contro le suore È il momento di far parlare di noi sui giornali Con una bella trasmissione tosta, polemica Questa volta ho in mente un bel servizio Certo che qua è bellissimo, luminoso, ma poi curato Ma lasciami stare Io non ho bisogno della tua carità Mi dà fastidio Credimi, non lo faccio per dovere Stai citta Io e te siamo troppo diverse No, non è vero, guardami Carla, guardami Io sono una donna come te Questa è la venuta pronta Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti